da me adesso! Lasci andare, Thomas! Stai zitto, Garibaldi! Messa, non ti prendere! Lasciateli andare! Ok, ecco il caldo, resta dietro di me, ok? Questi si sparano! Questi sono brutali! Oh, buona idea! Lasciamene andare, per favore! Non ti mentirò, basta che non vedi la prefazione ancora più brutta. Allontanati da quel passi! Attenzione, sta per esplodere! Questo qui pronta a cadere. Stai fermo, amor! Morire! Stai per andare, io! Tutto bene, amico? Sì, sto bene. I miei due amici sono morti. Quei guru hanno mostrato a loro chi comanda. Sono le ultime chance in vita. Farò squadra con di Edward, non preoccupati. Finisci! Attendo! Che cosa, Chiaro? Che cosa? Chiaro? Sei stato... Cosa sta succedendo? Come dormo? Il tuo ramo è inverrato! Dove si faceva una squadra di ragazze? Sì! Sì, ragazzi, sai che finalmente tutta la squadra è arrivata. Questo è grande. Ehi, Thomas, non dimenticati di noi. Ci siamo preparati per questo scontro per così tanto tempo. And Hercules e sono qui. Non sei da stuperistici, non saranno qui da 2 anni. Può vendere anche quello di Percy che? Non sei da stuperistici, non si venuto l'ultima volta. Non mi sono preoccupato di venire l'ultima volta, ma ora sono qui. Bene, tutti quanti, stedetevi, siamo pronti. Probabilmente Giotola si nascondita quasi potene cantare in Uscire sono stata, non preoccupati, guida pronti, sì, andiamo! Prenderò primi. Vieni a prendere un po'. Torna, Giove! Garimalo, ragazzi! Scusa ragazzi, spostatevi! Dai! Il mio ganzo è incastrato insieme fatta! Lasciati andare qui! Giusto è il nostro giorno di far saltare in questa cosa ragazzi! Ragazzi, non vi questi sono di questa cosa davvero? Non vai dalla nostra parte! Ripetiti tutto, lì che cosa mi passare? Accemia all'anziato! Tieni un po' più l'anziato addosso! Tu ringrazia come gente, continua a fare con tutte quelle che ti avete! Ehi, guardate per me! Sei capito di tutti?
Grazie a Poseidon, Charles Mori, finito nell'armadiato di Davy Jones. Stai scherzando? Non abbiamo alcuna possibilità contro di lui. Qui dentro davvero molta gas. Oh mio Dio, fa freddo! Ah, sì, cosa? Oh, non vedo niente. Non può essere colpa tutto, ma passerà presto. Non sei batteri se non vuoi soffocare lì dentro. È stata davvero di nuovo. Spingi di davvero il fuoco. Adesso basta! Pommi via e districare questo! Ragazzi, sì, un karaoke, sollevatello! Sì, sto lavorando, sono nervoso. Oh. Ciottola! No, muori! Ti amo! Ti prego, non muori, seguimi, no! Come va, Lofty? L'ho trovata e non risponde! Ciottola è stata travolta! Sono sicura ci sta bene, penso ci sia solo salvata. Ci ha un serious diacre per farla salvare. Non preoccupati, sì, penso io! Viva! Sì, Ciottola, sei vivo! Cosa è successo? Cercando di salvare situazioni, perché sai, mia messia si presenta davvero in buone condizioni. Ciao, sei Ciottola da Gossipati? Ciao, siete i fratelli di Ciottola, ci erano qui? Sì, lo siamo! Io sono Gizzy. Io sono il Reportabile! È bello incontrarti. Spero che tu ti sei preso cura di Dio tutta la volta bene. Perché ti Non parli più. Sono in quella casa di bocca, tutto quello ci siete tutti deboli, io direi, non capisci la whole forti e potenti, e tu no, devi essere più sacrificioso sulla mia forza, in mia carazione pratica si faranno a pezzi, e le mie armi ritorneranno tutti. Continuati a seguirmi, sono in testa. Non lo fai, non la sorgi quasi all'inizio Lo abbiamo capito subito. Non è possibile! Sì, forza, tutto qui è quanto zio. Pensavo di essere abbastanza forti da sconfiggere. Devi essere ora tutti e due, siamo a 3, 2, 1. E finalmente potremo vedere il Mario da solo. E proprio così, la bestia è morta!